Usa schiera subito la tira pesante, perché questi sennò ci fanno il culo Troppi enbiggan, bisogna per forza contrastarli con lo stesso druido Quest Basta mazzi ancro, basta mazzi mid range, caliamo le cose pesanti e vaffanculo Buona Ragazzi, il tracker dovesse vederlo sulla destra, no? In teoria, io l'ho aperto il deck tracker, è pure corretto, col deck giusto Bella di sé, ragazzo Se gliela faccio giocarlo dopo nourish, sta cosa è OP Con, con, con cosa? Con innervate Nourish Isera contro lui e carga il game Buono Ora mi gioca il 3-1, no? Ok Dove manco, oddio, un'altra nata la potrebbe fare pure per cicla una carta, mi serve nourish Se proprio voglia di il nazzo è completo in mano Beh, gioca a questo tempo sinceramente mi è capitato veramente poche volte Talmente forte sta carta, eh Partito veramente male, puretto Come giocare alla 4-5, c'è il doppio 3-2, mi rimane i 5-1 Ma questo manco la 4-5, cioè questo manco tappa, poveraccio, altrimenti vanno del draw Fuorino, fuorino, cazzo, mi spiace Ci prendiamo il suo trade corretto, voglio ciclare Non, non, non occorre giocare l'elementale con sta board, eccola Eccola Eccola, eccola all'amore mio Mi è chiaro che avesse il nirli sera 9 Innervete lui Il potere Assume forme di potere Non so se voglio trigger la spella A1 Perché se faccio il 3-3 devo giocare questo, altrimenti sto sotto la spella 3 No, vabbè Se fa la strella 3-3 lo stesso va bene Una volta sei grossa Vabbè Regà abbiamo vinto Facciamo i sera in tuflup i sera Che tempo non attende te Quindi abbiamo capito come li andiamo a cattivi così, giusto? Ma va bene Vabbè se volete Ah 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 Qualche portalino li prenderemo ovviamente Cazzo che merda Ecco già, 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 già me, già me, già me gusta, già me gusta Io sto opposto così Cioè nel senso già una bordeca a me va bene Che più, che più devo fare È un poco di paia Eh, che divertente, ragazzi, c'è, abbiamo settato tutto, gioca da solo il mazzo adesso Poi quando setti, capito? Ma Twist in nether, vabbè C'è ancora Un sacco di portali 9 più Non so quanti ce ne sono rimasti Ma credo abbastanza sufficienza Ah, whatsapp, aperto Forte Bravo, cara Molto probabilmente ce l'ha Twist in nether sto mazzo, eh Quindi non so quanto tanto me voglio con mità Credo che vada bene, non devo mettere più nient'altro Cioè nel reagio a Twist in nether quando è veramente sta l'ultima spiaggia Cioè è come l'ultima disposta Dovrebbe averne solo una entro il suo mazzo Questa è nel under Lock Bon Ok, dai Cazzo stanno i draghi Cioè è veramente 1, 2, 3, 4, 5, 6 C'ho 7 carte Regà, c'ho 7 carte di main E 11 portali Vabbè, che niente Vabbè, vabbè, vabbè Giociamo intorno a Twist in nether Dovevo trovarsi sempre nello spot in cui lui non può effettivamente giocare la regina de strasa E quindi mettergli effettivamente pressione Un'altra spell a 1 questa è Va bene No, non è una spell a 1 questa Questa è una giocata strana Questa è una spell a 0 No? Ah, ho capito Shadow Flame Posso avere draghi? Beh, ora mi li dà per forza Così sfidare la figlia di Alamorte Tachyon Tachyon, vedi caro che ti aggredisco tutti i turni tanto, eh Non è Highlander comunque Non è Highlander, ovviamente 8 Eh, 13 Vabbè, regà, easy, dai Nurisci sera in tu fluppo Come cazzo la perdi? Basta che aspetti un attimo Che lui gioca un po' delle rimozioni Spella 1, Twist in nether Anche se tu si deve probabilmente lui non ce la viveva Sono in quello stato di maturità, diciamo, no? In cui devo ancora effettivamente dimostrare tutta la mia bellezza Anche se già l'ho ovviamente dimostrata E me la faccio crescere Me la faccio crescere Sono molto orgoglioso della mia peluria Spandurio, grazie mille per il settimo Ciao caro, sono 27 Ti auguro la top 100 stasera Ma che te fai crescere? Mi piace il ragazzo, mi sta simpatico Lui è il mio uomo Mi sta simpatico Ciao a tutti Ciao Mamma mia che entusiasmo che hai Eh no caro Immagino quello che sarà Diciamo il proseguo della nostra Con penetrazione Con penetrazione Ora chi penetra chi? Eh, quel è Bravo Questa è una domanda piuttosto assoluta Sei pronto caro per No, fa Manco io Se mi gioca una spella 0-3-3 Te banno Te lo dirò spesso Nel proseguo della trasmissione Ti banno, eh Tu caro sei una persona Abituata Oh, oh Calma caro Calma Chill La gioia Mazza quanti danni E che sei Che t'ho fatto? T'ho ammazzato qualcuno T'ho ammazzato Fammi capire sto patto Non ho capito Ti raffreddiamo Perché altrimenti Se giocare a Dead Red Vincere la partita Se questo è ancora Reborn A me serve L'Oasi nascosta Match up comunque duro Questo Non tanto in hirli Perché poi ci curiamo Ma in late Quando gioca a Galakrond Staremo sempre sotto Staremo sempre sotto La sua combo Maia la fissa Oh man C Alert Stai sul cazzo Che stessa persona Che coglioni Sì stronz Cretino Le tue debolezze Sono la tua forza Cretino Alla madonna Guarda Un fermo di qua Ma no te Cretino Lui Ok Oh Dove stanno le cure mie Amore Gioia Dove cazzo Stanno le mie cure Anche l'arma Anche la spella A tre va bene Attualmente Cazzo Non per forza Cure Non mi passa Il taunt Per l'amor di dio Spella tre Mi passa Il taunt Eppure col Cazzo Di tre due Mi passa il taunt Pure così What C'hai Galakrond pure Ah beh ho perso Una carta Galakrond Santo iddio Penso che Devo far Nourish È l'unica Winning play Che c'ho Ok Nice Cazzo Nice Porca troia Questa è parlata Di puttana Forse siamo in business Ancora Forse Sono top deck Lo sta giocando Sì Nice Cazzo Stai al top deck Adesso mi diverto io Cazzo Cazzo Impressionante Posso giocare Le mie carte Non ho capito Gioca solamente Tu le due Se top deck I Galakrond Guarda Mannaggia Chi te Ragazzo Eccolo Attenzione No Lugazzi Pazio Regà Hop Non occorre che Giusto no? Perché BM Non è Lidl Cazzo Sono 6 28 24 26 8 30 Tanti Guarda che non è male Questa Un errore Impressionante Guarda veramente E' una vista Il cazzo Una persona Non ho capito Non l'avrei mai ammazzato io Questa personaggio qui L'avrei lasciato nel suo brodo Cazzo Non l'avrei mai ammazzato Mai Mai Deve clicca al tasto destro Del mouse Deve dica il monitor Deve da su Esco Cid Deve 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 Giustiziarlo Abbatterlo Annichilirlo Senza che lui Non faccia qualcosa Perché si deve ammazzare Da solo Minchia Isera è forte Sto match up E tu l'hai scaricato Gioco Matti Certo Isera è forte Regà Non la posso Kickà E chi Eh Non la posso Piccare Ne sta simpatio Il ragazzo Che mi saluta Subito Perché E stavolta Anuti Grazie Con Su match up E safari Sera In tu fluppi Sera Grazie cara Ti ho levato Ma non per tiragno Per cattiveria Amore Ti ho levato Perché ho voruto Che quello fosse big Appurato il fatto Che lui Fattai quest Tu mi sei molto Deuto In questa situazione Sto parlando Qui sera Questo È lo stato Mentale Buono che non C'ha avuto L'1-4 Sta simpatico Cazzo Grande Infatti è simpatissimo L'odoro Mi sa che gli hai conceduto la partita E poi Non lo dico Bene Dai Guardi caro Buon anno Buon anno Grazie Buon anno Dai caro Purtroppo Non posso fare nient'altro Che i ro power Augurandoti buon anno Che cretino Ragazzo Ragazzo La partita Io la concedo È troppo simpatico È troppo simpatico Questo tipo Mi piace Tantissimo Lo adoro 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 Se non mi ci buon anno Me la pio Buon anno Perché non me l'ha detto C'è rimasto malissimo Adesso Ragazzo Ma mi ha detto Buon anno Emo la Basta Basta Emo inizia la partita Sono trigger Passa per favore Passa Passa So che Antunno è merda Ma qualcuno Deve pur farlo Passa E passa Ma che cazzo Te costa Passa Antunno C'è il prossimo C'è il prossimo Ancora Fammi pensare Oh Bro Va bene Grazie Dukli Grazie amore 18 mesi insieme Bentornato amore Si torna caro Con la quattordicesima volta Dopo un po' di assenza Mi faccio dio caro No Ma è il mio discepolo Ma che cazzo Ma è un genio Ho fatto benissimo Per conterare Ma ti racconciuti Ma tu segui I miei cazzo Di live Concedi Sono io il primo Che mi ha portato Sta sta novità Eh appunto Concedi Per rispetto Regà Ma fa flupp Mamma ragazzi Faceva il flupp Un altro meccanismo E la concedevo Però entra l'artita Si certo Come no Non sto scherzando Ma è un tiro dove? Ah c'è una connessione Che non ho preso Dunque regà So che ci ha Abbassani sera Non occorre Parla col flupp Cioè nel senso È forte col fluppo Perché ha vent'è Possibilità Di pescare I draghi Però Il post a bordo E qua abbassani sera E me ne contesta Un altro pezzo Sono 4-8-18 Siamo uno off Si fa aspetta a 6 Siamo ancora uno off? 6-12 16 No abbiamo vinto Se fa la spella a 6 Abbiamo vinto Se fa la spella a 6 E 3-5 Bravo Ben tornato Grazie caro che mi hai salutato Grazie Peppe Anche per la sabba Ancora più in colpa Grazie per il no Amore Ben tornato Lo capisci mi caro Ne dovrebbero da Ho anche fatto richiesta Una volta Ma mi avevo a fare in culo Mi hanno mandato Perché a te sia Crippari a no E perché Io sono meglio Because I am better than this Gli ho detto Ma che ora vuoi fare questo gioco? No non mi ha risposto Mi pietà Eh? Ma che ora vuoi fare questo gioco? Rico Rico C'è sto giocando a livelli Altissimi Non mi puoi concentrare Insimodo Ma guarda Ma perde C'è controllo Ah no Eh lo so Lo so E giocherà a Van Cleef E ti verrà a diritto Lo sappiamo tutti So vent'anni che lo sappiamo Non è quello che tu No l'eroe c'è da stare l'eroe E prima ti gioco al Galacon Se non fosse che c'è il signorotto Ah L'elementale me lo contesterà Se uno te E se sì in che modo? Non lo so Bene Ma non lo sai perché Hai poca conoscenza del gioco O non lo sai per inaugurarmi il misfatto Per inaugurarmi il misfatto Quindi come me lo contesta l'elementale? Sentiti libero di dirlo Passo al turno Ammirate Gioielli delle sabbie La conosci Frizz tu? Frick? Flick? Guarda perlomeno ti dico una cosa sola Va bene se me lo contesta con Frick Non mi fa pescare il fluppo però Ok Ok Understand? Understand No Ho la fisseria Se devi giocare a flip Lo devi pagare Devi coinarlo Stronzo Devi coinare flick Se lo vuoi giocare Lo devi pagare E lo gioca Impazzisco Giusto su Dio che impazzisco io Oh Ben Non ce l'ha Ah è fine È fine È fine Iperfine È superfine Mamma mia Sto sudando tanto eh Tantissimo Ok Va bene Va bene Minchia raga Buono cazzo Contestato Ho fatto il turno dello squalo come turno passivo Questa swipe Grego Vero che non pesco eh Ma non mi pare cancazzo Tanto ormai regà pesca Ci abbiamo per pesca Cioè lui è troppo forte Pesca e mette un drop a 3-2 Meglio che peschi lei Ok I'm still in business Di realtà sono in business ancora Cioè sono sempre stato in business Non me gioco un altro squalo Cioè regà Il secondo elementale Effettivamente non è il nostro Guardatela così Non è il nostro Oh vado tipo Pare che non ce l'ha dai Aggressivo cazzo Oh se ce l'ha va bene comunque Tanto ormai questo è il secondo surger Surger Cioè è forte Perché è un giocato forte È un giocato a tempo importante Ma guarda la burda Bello Aggredisco sto mazzo Guarda quanto me Quanto me gusta No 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 Niente flick amore Ok flick non ha più valore adesso Cioè o meglio L'unico valore che c'ha flick è Eventualmente per contestarmi il flupa Oh Disculpame man Ormai aggressività eh Ma insomma oggi sono abbastanza nervoso Non penso che arriveremo al turno di sera in tunurici Penso che concederà adesso Oppure farà il flick sulla nostra aquila No dai però il rispetto nella vita per me viene prima della famiglia Non so se tu lo conosci oppure no Ma gli spacca i culi con il buratello bro C'ha le carte Fanno parte Di un giochino in cui lui crea delirio e arte C'è chi è C'è chi è Chagheri Zaloa Trix Grazie a tutti.